qual è lo scopo di questo corso? Lo scopo del corso è proprio quello di scoprire come noi creiamo la nostra realtà all'interno dei nostri meccanismi e all'interno del nostro libero arbitrio. Però arrivare in qualsiasi momento a scegliere per libero arbitrio. Premetto, ma poi sarà un argomento che affronteremo in maniera importante, che libero arbitrio non significa fare quello che voglio, ma significa gestire le situazioni che si presentano. Poi è ovvio che se io creo la mia realtà, quella situazione me la sono creata io. Perché? Come? Quando? Non lo so. Magari, perché magari è tutto a livello subconscio, dipende comunque dal libero arbitrio delle altre persone, perché noi siamo immersi ovviamente in una società. Però il libero arbitrio è proprio la capacità di mi succede un qualcosa, scelgo come agire su quel qualcosa, non per meccanismi, quindi per sopravvivenza, ma in totale libertà di scelta e quindi per chi sono io veramente. Perciò il sono, dunque posso, significa che siccome io ho un'essenza, e quindi la famosa frase io sono del conte Saint-Germain, che è molto famosa, io sono essenza, di conseguenza io creo ciò che mi sta attorno. Quindi mi attiro cose, situazioni, oppure le creo proprio, o me le attiro come legge di attrazione o me le creo come legge di creazione. Persone, eventi, fatti, cose, animali, eccetera, che stanno risuonando come me. Quindi lo scopo del corso è comprendere come creiamo o attiriamo la nostra realtà, perché queste due leggi funzionano sempre, come uscire dai nostri meccanismi, come uscire dalle situazioni di loop, quindi trovare quel punto che mi fa fare un'evoluzione, perché la situazione di loop significa che mi manca un elemento. Comprenderemo attraverso questo corso come c'è la natura trinitaria di tutto. Perciò quando io entro in loop vuol dire che sto lavorando su due elementi invece che su tre. Ok? Qui è fondamentale comprendere questa cosa. Partiamo un po' dal concetto iniziale, cioè quello che noi viviamo deve essere compreso come l'armonia universale della nostra vita. Questa armonia ha già tutte le risposte di cui noi abbiamo bisogno. Qual è la cosa? Che noi non vediamo le risposte, noi non vediamo le soluzioni, noi non vediamo, dico vediamo per prendere i cinque sensi, quindi la percezione di tutti i cinque sensi, anche se noi ovviamente come modalità parliamo molto di vedere, quindi utilizzare solo il senso della vista, però quando io dico questo intendo sempre la percezione dei cinque sensi. Quindi noi siamo fondamentalmente impegnati a fare altro durante la vita che non vediamo le risposte a ciò che effettivamente ci serve. Quindi scopriremo anche come riuscire a percepire le risposte che l'universo ci dà in ogni istante. E quindi, ripeto, la scelta per libero arbitrio di una cosa rispetto a un'altra. Noi creiamo continuamente la nostra vita e utilizzo volutamente il termine creare perché creare sapete che vuol dire manifestare dal nulla. Non significa che c'è già qualcosa, quindi manifestare dal nulla. Perché? Perché ognuno di noi è un mago che può fare questo, cioè prendere le energie dal campo di possibilità quantiche come viene definito dalla scienza, prendere quel tipo di vibrazione, rallentarla e quindi manifestarla, ok? Perché tutto ciò che è manifesto è una vibrazione lenta presa da questo campo di possibilità, infinite ovviamente. Quindi una domanda che noi ci dobbiamo fare è innanzitutto perché viviamo? Cos'è la vita? Perché viviamo? Cosa ci induce
a vivere e come si svolge in realtà tutto questo. Sono queste le domande che noi ci dobbiamo chiedere, perché altrimenti andiamo avanti con i nostri meccanismi. L'essenza di tutto questo è nella vibrazione. Una vibrazione che noi dobbiamo percepire come suono prima di tutto, ma poi anche di vibrazioni in generale, perché noi sappiamo che ogni vibrazione è un suono, sia esso percepito oppure no dal nostro orecchio. Ma noi sappiamo che le nostre cellule hanno dei recettori sonori, quindi dei recettori di ogni tipo di vibrazione sonora che arriva dall'universo con cui ovviamente noi entriamo in contatto, ricevono queste informazioni. Per loro sono informazioni che poi vengono trasmesse al DNA, il DNA decide il tipo di chimica da produrre. La chimica che viene prodotta si trasmette anche in emozione e l'emozione è ciò che ci fa fare una determinata azione rispetto ad un'altra. Quindi, cosa percepisco io dall'universo come vibrazione e come io trasformo poi quella vibrazione per me. Perché la stessa vibrazione per me, per lei, per lei, per lui, per lei, per lei, ovviamente è una vibrazione diversa. Cioè noi riceviamo la stessa informazione, ma i nostri cinque sensi, le nostre cellule, la vanno a trasformare in qualcosa di diverso. Perché quell'informazione dipende anche da quelli che sono i codici che noi abbiamo all'interno del nostro subconscio, quindi della nostra mente profonda. Quindi, prima di tutto, la vibrazione. La vibrazione vi è sempre, nel susseguirsi proprio di tutti gli istanti che noi chiamiamo presenti, perché scopriremo che esiste solo il qui e ora, il tempo presente, che si sussegue poi all'infinito. Perché una cosa importantissima sarà proprio capire come funziona il tempo. Il tempo è una modalità inventata da noi esseri umani, ma che percepiamo come reale. Cioè, pur non esistendo, noi comunque la sua percezione ce l'abbiamo. E quindi dobbiamo lavorare anche su questo.